Buonasera dal Pala Gems di Roma da Matteo Santi, da Vinicius Bacaro e benvenuti a Italpol Real San Giuseppe, una sfida di altissima classifica. Vinicius, sicuramente la prima della classe contro la terza sarà sicuramente una grandissima partita con dei calciatori che hanno tutti uno storico di Serie A, che hanno militato per la categoria superiore, che quindi sicuramente porteranno la loro esperienza in un campionato di una, diciamo, in teoria di una partenza di un livello più basso e quindi sicuramente a un livello più alto. Alza la testa in buca proprio per Leandro Cimanghigno, gli concede un po' di spazio, poi la conclusione e il vantaggio immediato del Real San Giuseppe con Favero che sblocca la partita dopo appena 23 secondi. Ha avuto troppo spazio qui per concludere. Osni Garcia in mezzo alle linee, bene per Sintado che scappa, palla al piede, tiene la palla in campo, ancora Sintado in mezzo, Ippoliti da ottima posizione, cerca ma non trova Cimanghigno, riparte Osni Garcia, palla larga per Ippoliti che la tiene dentro, poi palla all'indietro per Sintado che calcia Ranieri in calcio d'angolo. Qui rivediamo la conclusione di Sintado, il bel tuffo da parte di Ranieri. Sintado passa su Bico, mette sul secondo palo, appena entrato il gol di Gattarelli, secondo gol consecutivo per Gattarelli, super giocata di Sintado in fascia, avevamo appena finito di elogiarlo. Ha fatto una grandissima giocata, chiaramente Gattarelli solo sul secondo palo ha fatto, diciamo, in maniera molto semplice e facile a spingerla dentro. Attenzione, scusami Francesco, a Pedro Guedes che va a calciare, si gira bene, gira da Follador, prova a uscire Bico, Follador si allunga il pallone, occhio al sinistro, Follador un altro controllo e la palla con una sfortunata carambola supera Giannone, ritorna avanti il Real San Giuseppe al nono del primo tempo, 2-1. Cambio di lato, Botta da lì può pensare di calciare, lo fa, si distende, Giannone in tuffo, concede calcio d'angolo. Attenzione a San Giuseppe in avanti con la percussione di Lolo Suazo che trova il tapin vincente, aveva bucato la prima conclusione, va in rete Lolo Suazo, 1-3 allunga il Real San Giuseppe. Vediamo l'attacco dell'Italpol. Sintado Gattarelli, grande occasione per l'Italpol, poi trova bene Filipponi, giocata di qualità di Luca Ippoliti, di grande sapienza, poi Gattarelli prova a passare su Borriello, Gattarelli, grande giocata, Batella! Ma che giocata di Gattarelli, è tutto comodo, Batella sul secondo palo, rimette in partita l'Italpol. Cimanghigno, sposta palla a sinistro, un missile. La bellezza del calcio a 5 per i telespettatori, magari qualcuno che è la prima volta che vede una partita. Attenzione a Cimanghigno che trova il gol con una sforbiciata incredibile, la palla non colpita benissimo che scavalca però Giannone per il 4-2. Ippoliti lancia lungo, ripartenza ancora Cimanghigno, ultimi 20 secondi, Cimanghigno fino in fondo, Giannone, la palla resta lì, traversa di Lolo Suazo. Si riparte con l'Italpol che prova a gestire il primo possesso per Lolo Suazo, si accentra sul sinistro, lo fa partire, Giannone, gran parata. Calcio d'angolo, finta di Follador, murato da Batella che prova a ripartire, palla al piede, Batella fino a fondo, Batella, grande azione, palo di Batella. Andiamo a bordo campo da Francesco Corda. Sì, Matteo, terzo tentativo. Attenzione, scusa Francesco, perché va a calciare Lolo Suazo da posizione favorevolissima. Che non ha avuto, diciamo, tanta attenzione in determinati momenti della partita, ora dovrà essere molto attento, altrimenti il 5 contro 4 nel caso di una mancanza di attenzione diventa fondamentale. Lancio lungo, Cimanghigno, l'esperienza di Leandro Cimanghigno, l'Italpol che invece di tornare di corsa in porta prova il cambio, la porta resta vuota. La squadra di Ranieri, Batella la riapre ancora, ci prova, ci crede l'Italpol, 3-5 a 5 minuti e 46 dalla fine. Filipponi in angolo, Ippoliti di tocco per Sintado, una palla perfetta, Sintado sbaglia e a porta vuota, facile facile, cala le trick. Leandro Cimanghigno, games and match forse per il Real San Giuseppe. Filipponi, Batella, Cimanghigno, la porta è vuota, Cimanghigno trova Lolo Suazo, a porta vuota, Lolo Suazo con altruismo da Ghiotti, entra col pallone in porta. Il Real San Giuseppe, c'è gloria anche per Alex Ghiotti, alza bandiera bianca l'Italpol, 7-3. Vince 3-7 al Pala Gems il Real San Giuseppe sul Italpol, grande vittoria, sale a 34 punti in classifica, la squadra campana sempre più prima in classifica, aspettando domani la risposta del fuorigrotta.